lungi da me aver pensato, come dire, a una maniera riduttiva. È chiaro che ecco, la composizione mentale è stata quella: da consigliere di minoranza non si è naturalmente, come dire, nell'ambito della maggioranza, e quindi alcune cose passano attraverso altri sistemi, altri momenti. È chiaro che voglio dire, ci stavano tante cose che è riuscito nel coinvolgimento poi generale a far passare, ce ne saranno tante altre che purtroppo non sono arrivate, come dire, ad essere approvate, quindi per esempio alcune cose che potevano essere, come dire, di grande spunto, ecco, sono dovute, hanno avuto un momento di fermo, no? Probabilmente è stata la possibilità poi di ripeterle, di ripresentarle, rimodulandole probabilmente anche successivamente. Certo, il ruolo, voglio dire, nella maggioranza è un ruolo da assessore, credo che abbiano, come dire, la possibilità di poter intervenire con più prestigio, possiamo dire così, o con più peso, almeno questo è un po' l'idea di fondo, fermo restando che è chiaro che la sua battaglia anche da consigliere di minoranza è stata notevole e bisogna, insomma, io sono il primo a dargliene atto. Vorrei, come dire, adesso però fare un po' un passo indietro leggermente. Vorrei che lei ci raccontasse che cosa è successo il primo giorno, cioè il giorno dell'insediamento. Lei si è insediata in un assessorato che si chiamava assessorato al lavoro, perché questa era la delega, diciamo, più rappresentativa in quel determinato momento, in una regione dove il lavoro è accompagnato, come diceva Massimo Troisi, da momenti di difficoltà, no? Quindi non c'è mai questo senso del lavoro, ma nel Molise c'è la perdita del lavoro, la difficoltà di un lavoro precario, insomma una serie di aggettivi e sottolineature spesso negative. Ecco, qual è stato il suo impatto e che cosa ha pensato in quel momento di fare? Ma sicuramente l'impatto è stato traumatico perché ero consapevole, in quanto vengo dall'esperienza del mondo del lavoro. Ho cominciato a lavorare il 20 maggio del 1978 in un cantiere dell'edilizia e da allora non ho mai smesso praticamente, lavorando per 5 anni come operaio metalmeccanico, fino poi alla vicenda del caseificio Foreste Molisane, in cui era delegato sindacale, portai la CGIL, e la vicenda si concluse con il licenziamento di tutti gli iscritti alla CGIL nel 1986. Quindi vengo dal mondo del lavoro, conosco per l'esperienza e il trascorso anche alla guida della CGIL del Molise le problematiche del lavoro, e quindi quando sono arrivato a svolgere questa funzione, per un verso mi sono sentito gratificato, ma allo stesso tempo ero consapevole della pesantezza di questa funzione, perché il Molise, come l'Italia, viene da una crisi che si trascina dal 2008, dalla famosa bolla speculativa sui mercati globali che portò al crollo della quarta banca mondiale, da Lehman Brothers, e praticamente questo poi ha determinato a cascata tutta una serie di contraccolpi che sul nostro territorio hanno significato la messa in crisi di poli produttivi tra i più significativi, tra gli altri la filiera avicola, quella tessile, il pezzo del metalmeccanico, con migliaia di posti di lavoro che sono stati bruciati, e nel frattempo la ristrettezza di carattere finanziario, le politiche di austerità obbligate anche dal Fondo Monetario, dalla Banca Centrale Europea, dal rigore anche della Germania, le politiche della Merkel, hanno comportato che non ci sono stati investimenti nella crescita e nell'occupazione, e questo ha determinato che nelle aree più arretrate del paese, tra questo il Mezzogiorno e il Molise, la disoccupazione giovanile arriva a sfiorare il 50%, e quella femminile, insomma, in particolare, così come tutto il pezzo del lavoro delle persone adulte che sono state estromesse, penso alle migliaia di lavoratori dell'edilizia che non hanno trovato più opportunità di reimpiego. Quindi in questa cornice il primo giorno era una giornata di aprile che sono arrivato in via Toscana 51, sono arrivato alle 8 di mattina, avevo con me il quadro di Giuseppe Di Vittorio, ho
fatto i 5 piani dell'assessorato e sono arrivato in un luogo fisico che da oltre un anno non aveva l'assessore al lavoro, quindi perché quella era una delega che si era trattenuta per sé il precedente governatore. Ho girato tutte quante le stanze per salutare le persone, augurare buon lavoro, farmi conoscere e quindi in qualche modo anche essere educato, corretto. Ho constatato che dalle 8 alle 10, quando ho terminato il giro, molte stanze erano vuote e quando ho provato a chiedere le ragioni di queste assenze mi è stato risposto da una persona che era addetta a delle funzioni che lui si occupava di presenze ma non era tenuto a spiegare a me le assenze. E poi nei giorni successivi, insomma, dopo aver messo alla parete il quadro di Vittorio, il quarto stato, insomma, quindi diciamo alcuni elementi simbolici che mi riguardano, sostanzialmente che cosa è accaduto? Ho cercato di capire qual era lo stato dell'arte, anche organizzativo, di funzionamento dell'assessorato e quando ho visto che non c'era un ufficio vertenze, cioè all'interno dell'assessorato al lavoro non c'era nessuno che si occupava delle vertenze, non c'era un verbale della Solagrital, non c'era un verbale della crisi dell'ITR, non c'era un verbale della crisi dello zuccherificio, non c'era proprio un ufficio, non c'erano delle persone. Ho dovuto sollecitare le rappresentanze dei lavoratori e delle imprese per farmi portare le intese sottoscritte che impegnavano anche la Regione, perché per poter verificare il rispetto delle scadenze e anche degli obblighi per gli stessi lavoratori, penso ai periodi delle casse integrazione, le riassunzioni e quant'altro, ho dovuto sollecitare l'esterno. Quindi ho trovato uno scarto tra quello che stava fuori e quindi il dramma, la disperazione sociale, le persone senza reddito che aspettano dalle istituzioni delle risposte, che si augurano che l'istituzione regionale possa agevolarli in un rapporto insomma anche vertenziale, perché magari attraverso i contratti di solidarietà difensivi o altri strumenti si può difendere anche il lavoro, e una struttura tecnica burocratica dell'amministrazione che evidentemente aveva a che fare con ragioni di efficientamento che poi nel corso di questi mesi abbiamo provato a mettere su. C'è stata necessità di far ricorso a una forza interiore anche notevole che ti deriva dal senso di responsabilità, cioè io porto sempre con me l'immagine di quei lavoratori licenziati che mi hanno accompagnato con le loro lotte nel corso degli anni, di quanto ti vengono a dire che hanno dovuto ritirare i figli dalla scuola, quanto ti vengono a raccontare che c'hanno uno sfratto perché non sono riusciti a pagare l'affitto, ed è stato l'amore per questa situazione di disagio, di disperazione a darmi la forza di continuare a lottare in un contesto in cui, per dirla sempre con termini negoziali, contrattuali, che è stata la prima regola che mi è stata insegnata nella scuola sindacale di Ariccia, che quando ti siedi in un luogo devi sapere quanto pesi tu e quanto pesa il contesto, di persone provenienti dalla storia della sinistra nel Consiglio regionale, diciamo che ce n'è un numero molto molto basso. Ci sono tante culture politiche, tante rappresentanze del mondo dei professionisti, del mondo delle imprese, tante categorie sociali che sono rappresentate, ma il mondo del volontariato, dell'associazionismo, del mondo del lavoro e le culture della sinistra, diciamo che salvo qualche sporadica eccezione al 90% non c'è, e quindi non è che tu ti muovi e ti trovi ad agire in un contesto favorevole dove quello che magari ti sfugge è ripreso da qualcun altro. Lo dico come elemento per contestualizzare, visto che mi è stato chiesto uno stato di disagio anche individuale nell'approcciare poi la soluzione ai problemi. Però questo non è stato un impedimento al cercare di affrontare da subito alcune vertenze. Siamo riusciti a portare con immediatezza il tavolo nazionale della vertenza dalla GAM Solagrital a Roma all'unità di crisi. Già a maggio c'è stata la prima riunione, poi l'abbiamo fatto con l'ITR
ci siamo adoperati con immediatezza, chiaramente agendo in una logica difensiva, cioè se c'è una destrutturazione, non ci sono investimenti, non aprono fabbriche, chiudono quelle che ci sono, tu agisci intanto in chiave di tutela. Però qualche risultato a casa pure c'è stato, lo voglio ricordare ai tanti detrattori e voglio anche render conto alle tante persone che mi hanno sostenuto nel corso degli anni. 2012 5 milioni di euro di cassa integrazioni in deroga, ammortizzatori in deroga, che viene erogata a quelle categorie di lavoratori che non hanno diritto a altro sostegno al reddito. 2013 i 5 milioni sono diventati 17 milioni 751 mila euro. In pratica, per essere proprio chiari e precisi, 3.000 famiglie, 3.000 cittadini, 3.000 lavoratori hanno avuto la possibilità nel corso del 2013 di mettere il pane sulla tavola, perché è stato loro garantito un reddito, 3.000, 5.000, 7.000 euro. Vedo tutti i giorni che in tanti dicono che le politiche difensive sono necessarie ma non sufficienti, che bisogna fare politiche attive, bisogna guardare al lavoro, bisogna creare nuove opportunità. Sicuramente, ma chi glielo va a raccontare in una famiglia in cui si è perso il posto di lavoro, c'hai i figli, sei monoreddito, non c'hai i soldi per pagare le bollette, che se ti arrivano 3.000 o 5.000 euro come diritto a una tutela fissata da una legge dello Stato, grazie a un'azione istituzionale di mobilitazione, questa cosa non serve a nulla ed è tale quale tra averli e non averli. Questo lo può dire semplicemente quella persona che ha talmente tanti soldi che non ha mai conosciuto la povertà, ma chi conosce la sofferenza e la disperazione sa anche che 1.000 euro, averli o non averli in una casa dove non c'è nulla, fanno la differenza. Ascolti, c'è stato un momento, ecco, io sottolineo solo alcuni aspetti durante questo percorso di 10 mesi. Una cosa mi ha molto colpito, il fatto che comunque ecco, il Molise ha un po' riconquistato una sua dimensione di credibilità negli ambiti nazionali, e quindi le chiedevo un po' ecco, il rapporto con il governo centrale per capirci, perché spesso era diventato nel corso degli ultimi tempi una sorta di rapporto personale, come dire, ecco, il notabile molisano che si riferiva al notabile del governo centrale o a tutta un po' la geografia, no? Che ruota poi attorno a questi per avere il cosiddetto favore, tra virgolette. A me invece è sembrato che soprattutto dal suo assessorato, per quanto riguarda poi tante deleghe, non soltanto quelle del lavoro, ci sia stato invece un percorso molto paritario con il governo centrale ed è stato soprattutto palese, cioè nel senso che ogni passaggio è stato messo in modo molto evidente e limpido alla conoscenza